Grazie. Mm, per passare a una scienza che comunque ha rivoluzionato il modo di pensare, le categorie classiche del pensiero, la meccanica quantistica, e dove ad esempio il professor Anton Zeilinger parla di informazione come il vero mattone costitutivo della realtà, quindi insomma una, una scienza che ribalta un po' il modo classico di pensare. E ecco, su questo sfondo ci può delineare la relazione tra fenomenologia e le scienze cosiddette dure, le hard science? Sì, allora l'idea di Zeilinger è veramente molto interessante e viene, come lo sa, delle idee di Bohr, che diceva la meccanica quantistica non ci permette la conoscenza del mondo, ma la conoscenza della nostra conoscenza del mondo, o qualcosa di simile. E Zeilinger ha formalizzato questa idea dicendo che la meccanica quantistica è una scienza non di, eh, di quello che si esplora con i mezzi strumentali che ci danno informazioni, ma una scienza dell'informazione stessa. L'interesse di questa idea è che vuol dire che la fisica non è una scienza che può descrivere le cose come sono, descrivere delle cose che hanno delle proprietà, vuol dire qualcosa che è proprio all'oggetto stesso, ma può descrivere una relazione tra, il- tra quello che si esplora e quello con cui si fa l'esplorazione. E anche l'idea molto forte, molto potente di questa ridefinizione del principio della scienza fisica è che non c'è neanche senso provare a, a avere a farsi una rappresentazione di quello con cui si ha la relazione. La relazione lei stessa è il solo oggetto possibile della descrizione per la fisica moderna. Dunque questa è una rivoluzione veramente eccezionale che non è sempre molto capita o molto ammessa dalla la maggioranza dei fisici, ma qualche fisico come Zeilinger e qualche filosofo sono pronti a andare molto lontano nell'idea di una ridefinizione ehm, eh, completamente radicale della fisica perché hanno capito che se non si accetta questa ridefinizione molto radicale della fisica, allora si ha tanti problemi, tanti paradossi, tante aporie che sono tutte eh, conosciute quasi dall'inizio della fisica quantistica. Ma se si fa questa scelta un po' radicale di dire che anche il significato della scienza fisica ha completamente cambiato, allora si può risolvere o piuttosto evitare molti problemi e molti paradossi. Allora certo hai ragione che c'è una connessione tra questa ridefinizione della fisica, questa visione radicale della fisica e la fenomenologia. La fenomenologia è nata da un movimento di ritorno come dice Husserl, alle cose stesse. Non è, certo, le cose di Husserl non sono le cose materiali, non sono le cose che in latino si chiamano le res. Sono piuttosto gli elementi stessi del vissuto. Dunque, quando si fa la rivoluzione fenomenologica, si fa l'atto di riduzione, si torna ai dati fondamentali dell'esperienza
E qui è un movimento che è molto similare, perché si torna ai dati fondamentali non dell'esperienza, ma almeno del lavoro sperimentale. E si spiega molto facilmente che, per esempio, Zeilinger ha queste idee, perché lui è un sperimentatore, non è una persona che fa la teoria, anche se conosce molto bene la teoria della meccanica quantistica, fa degli esperimenti e lui vede le cose molto concrete, fa una sorta di riduzione non fenomenologica, ma una riduzione sperimentale, una riduzione alle cose molto chiare e concrete del laboratorio. E che cosa si vede nel laboratorio? Si vede apparati che danno informazioni. Allora perché, domanda Zeilinger, non si potrebbe tutto rifare pensando che il vero oggetto della fisica è quello che si vede nel laboratorio? Perché se non si pensa a questo, se si pensa che l'oggetto è lontano, dietro il laboratorio, al di là dell'istrumento, in una zona un po' sconosciuta, allora si vede tutti questi paradossi molto conosciuti come il paradosso del gatto di Schrödinger o il paradosso di Einstein-Podolsky-Rosen salire e impedirci ogni comprensione. Dunque, ecco.